Giapponesi partiti In vantaggio Galilivia davanti a Fulgetta, Night of Light, Green Treasure, Nina non sei Carre sana, Deflection All'inizio della curva in vantaggio Night of Light davanti a Nina non sei Galilivia, Green Treasure, Fulgetta, Deflection e Carre sana Poco prima dell'ingresso in dirittura prosegue in vantaggio Night of Light davanti a Nina non sei Galilivia e Green Treasure I cavalli entrano in dirittura Con Night of Light in vantaggio lungo la corda davanti a Nina non sei Green Treasure, Galilivia, Fulgetta, Deflection e Carre sana E all'interno è Night of Light all'esterno Nina non sei a centropista Galilivia Seguono Green Treasure, Fulgetta, Deflection a centropista e Carre sana E in leggero vantaggio Nina non sei attaccata all'esterno da Green Treasure a centropista Deflection Seguono Fulgetta, Galilivia, Night of Light e in leggero vantaggio Fulgetta attaccata all'esterno da Deflection E Grand Treasure passa da Deflection davanti a Fulgetta, Grand Treasure e Galilivia Serviva questa corsa Deflection, aveva ragione Stefano e Alduino Botti nel dire corro subito perché voglio il passaporto per andare a Regina Elena L'hanno preso con Deflection, implaccabile Mariolino Esposito in sella Grande prestazione di Fulgetta che quindi entra nel gota delle cavalle buone Il rientro, un po' l'ha pagato Grant